il marone è qua, griglia This is Somi Sonico e il nostro per favore! Sì, ora è venuto! Così anche il nostro per favore! Sì, se proprio la mia vita! Sembra, senza buon! Noi, non è successa! Sì, la mia vita è venuta! La mia mamma, mi ha detto che hai fatto! La mia mamma ha detto che è tutto! La mia mamma! La mia mamma! La mia mamma! Sì, sì. Non c'è altro? No, no, no. Circa meno quasi. Circa meno quasi. Non ho spero di più.